Poi lo condusse fuori e gli disse guarda il cielo e conta le stelle se le puoi contare e soggiunse tale sarà la tua discendenza Genesi capitolo 5 versetto 5 Contare le stelle Sarà capitato a molti di noi da bambini di guardare il cielo stellato specie in quelle bellissime sere estive in cui appare limpido e illuminato da migliaia di punti scintillanti e credo che sarà capitato a molti di noi di iniziare a contare le stelle in presa impossibile Nel versetto di oggi leggiamo che Dio promise ad Abramo una discendenza così numerosa da non riuscirsi a contare proprio come le stelle del cielo Tutto questo si è avverato Dalla stessa genealogia riportata sulla Bibbia ci rendiamo conto dell'immensità della posterità di Abramo Era una promessa fattagli quando non aveva ancora neanche un figlio ed egli pose fede nella parola di Dio Che promesse ha fatto il Signore al tuo cuore? Quali grandi ricompense ti ha promesso? Ci credi? Non stai vedendo ancora niente? Neanche Abramo vedeva niente Era vecchio e non aveva figli Come poteva generare una progenie Ma la promessa si adempì Non dubitare e non stancarti di aspettare Il Signore adempie le sue promesse Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.